No si mi cazzo Stanno prendendo il punto B Prendiamogli il punto D Prendiamogli il punto D hai ragione cazzo Ma non hai ragione hai ragione Uno scambio ecco Esk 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 Penso questa sia stata la partita più bella della mia vita raga Ma non saputo che Passman fosse così forte E' bello Passman Ma no ma penso sia uno degli operatori Più forti del gioco Ma poi è un gioco che è un bellissimo Si si è come usare su pod Il termico Cioè Che cazzo dice? E' impazzita Fasma ha il termico E se tu usi il termico su sto gioco praticamente hai le wall Che vedi ovunque Che è un abilità Quindi non si deve capire la comanda No faccio schifo Grazie tu l'hai detto mi hai mezzo salvato la bait Vai tranquillo C'è un altro qui C'è un BB8 Dove? Dietro di tefa Mi sta per uccidere sono quasi morto Morto L'ho rotto l'ho rotto mi hai aiutato Fra ho uno di vita ti prego non mi far morire Attaccare l'obiettivo Mi sto ricaricando piano piano Andiamo su B raga la stiamo prendendo Io sto pushando A Eh io pusho B perchè non c'è nessuno che mi prende Ragazzi sto tizio raga penso ti sta facendo una killstreak che è Io sono sesto E tu sei il secondo E quindi Eh infatti te l'ho detto Sono imbattibile Ma ti stai usando? Il tizio rosso il tizio rosso È imbattibile Ma dai mica è fortissimo quello C'ha l'arma principale che è Ma dai è una roba che non ha senso fra Si rompe rompe Avrei una battuta brutta ma non la faccio No però non farla Ho in mente cosa Riguarda un'etmia Riguarda un'etmia non la faccio C'è un'etmia Si appunto Non la faccio Scusate Già tanto che non hai detto razza No ma è colpa è colpa di Bonnie Giocando con Bonnie mi vengono le battute sporche Cioè sporche direi Due britte come le sue Io devo andare Addio Dovò Questa cosa è la super quindicenne Addio Non finire la partida e andarsi la metà partita È super quindicenne Eh lo so Poverino non può avere più quindicenne Ma no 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 può però Per farlo incazzare un pochino Chi è che mi ruba le kill? Si è detto di merda bastato eh Non sono sicuramente io Fratma Io sto morendo Frasm Fasm Invece che Fratma Sto difendendo da solo un obiettivo Cosa sono persone Il ray è stata avvistata Attenzione a quella mercante di Rottami Mi ha detto di merda mi ha rubato le kill Mi ha uscita la skill Ti ho detto ti aiutavo Che ci stava eh Stava morendo Mi lamento solo perchè sennò non c'erano Ho fatto un assist Ho fatto un assist Fanculo Quindi tu chiami assist Chiama lo skill Minchia ci sono i cecchini raga Si sono fermati tutti i campionati nella foresta Ho visto che non c'è way di farci Ah ah stanno salendo Dove? E' dalle montagne Si stanno risalendo Uff guarda quanta gente Arriva Ho ucciso Finn Eh sono morto Mi scherzo Ho perso Fasma Quella vile mercante di armi Cazzo ho perso Fasma Partita più bella della mia vita che un Fasma Cosa faccio? Prendo il rosso? Ah prendo... Si prendo Proprio quello con il... Ma devo... Che cazzo deve fare questo? Uccidermi? Si si vai Vai ci sono Andiamo Eh di lì gli svesci dalla mappa Si Un attimo Un attimo che Ho sbagliato strada Praticamente segno il loro spawn Adesso ci arrivano in... Ecco gli infatti in massa Morto A destra bro Hai una bazooka a destra Dietro di te Uno di vita? Siamo proprio davanti Allora Morto? Te ne ho ucciso l'uno che stava No c'è Ray dietro di te scappa Morto? Vai via Oh cazzo di Buddha Vaffanculo allora Mi sta pushando Ray Ho preso il rosso Quello che hai tu Aspetta che io se la sto annichilendo Ray Che abilità? Morta Ray L'ho uccisa L'ho uccisa Ray Anche io Anche io L'abbiamo ammazzato Rosso bro Ti voglio bene Bunny Fa tanto da C'è del gay in questa frase C'è del gay Del gay Vi ho detto che ti voglio bene Audi RS3 Q3 Figa sembra un Q8 Figa non so che cazzo stai Didi he che vado l'altro Non c'è da Ok Ho c'è da Sdans amggtr command card Non che pare Non che pare Bmw m4 QB3 Mida Gts di okan Gatto Ho ucciso il dioleso Ho ucciso il dioleso Ho ucciso il dioleso No ti giuro fai Io c'è da papro Le stasera Quei che chiamano Fasma È in campo Oh cazzo è una Fasma Mi dissocio Ho chiuso lo che pasma E' una morta E' esplorato un botto tutto Basta Basta questa JBL Lasciala in pace L'ultimo ti ho superato Porca madonna puttana che ti amassio Sto giocando 3 Sto giocando 3 Dammet La JBL Basta Annichilito Kylo Ren Annichilito proprio No Tua mamma Ma come hanno reso il nucleo vulnerabile Ma come hanno reso il nucleo vulnerabile Gioletto Non ti arrendere Ma che si arrende Chi cazzo si arrende Non ti arrendere Questo down E' downizzato proprio Annichilito l'imperatore Annichilito Ma che bisogna Fa finire Peggro Chi cazzo essi? Raga su 6 di livello Anch'io nello stesso istante in cui l'hai fatto tu Grande No trapping No trapping Ma che fatti arrivano loro Vaffanculo Arrivano Uff Uff Sgoboi La sconfitta Non è contemplata E' che non entra neanche Oh migliano non dirlo La madonna non è puttana No no Quello qua Quello si La sconfitta non è contemplata Che li stiamo sfondando sti stronzio Chiusi qua Pam Oh cazzo No cap Oh questo cettino è una bomba Mi giuro Vi giuro eh non sto cappando l'ho ucciso Ah bro Un cappare No no ma hai cappato Non ho beccato lecchi tra l'altro Forse del primordine le annichiliamo Puscia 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 Arrivò C'è l'imperatore L'ho ucciso L'ho ucciso Ma è illegale Ma hai beccato cappi e l'ho ucciso Ma un miliardi di credito Resistete resistete Non arrendetevi Ormai ce l'abbiamo fatta La JBL Ma se questa casa è della JBL Oh mio godi Che cosa hai detto? Vabbè che non ti chiamano per fare tipo La collab Che sei detto Donny? Che sei detto Donny? Basta con questa casa è della JBL Ufff Torniamo in superficie Da un'invocazione Capito ma non puoi dire stranzate mentre gioco scusa Cioè non è che ti urlo Harry Potter Cioè cazzo di guai Io sono su e raga venite un po' Su e L'ho appena detto Io ho usato il suo un finché non riesco a prendere la JBL Resistete manca un po' Facciamo farcela Ho fatto un devasto raga Ho fatto altri Tik Tok stasera Ho fatto altri Tik Tok stasera Nooo come Però però non me li hai fatti vedere A me non piace strano Mi fermo quando mi... Davanti di più mi fermo Che figlio Guardalo guardalo Linguaggio da botta Mamma mia Cazzo guai testa di ladro Non ho avventurato i cogliati Testa di ladro Ma voglio vendere a cappucci Tio Ho avvi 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 Con pointe B